mi sta... Cicito Morito, assessore regionale dell'ambiente, sta seguendo queste elezioni con particolare passione? Certo che sì, abbastanza. Lei a nome di chi parla? A nome mio, Mario Pischetta. Ah, e che cosa fa? E niente, riprendo e sto cercando di documentare queste elezioni. Ah, così come per passione personale, diciamo. Sì, poi magari Ok. finirà anche da qualche altra parte, però... Ah, ho capito. Ascolti, lei allora ha un incarico veramente determinante e importante, visto che l'ambiente è al centro Beh, lo è delle... stato in questi anni, determinante e importante, adesso insomma è un incarico che la prossima settimana finisce, quindi Lo so. cioè, si è consumato in questi anni, mi pare che si sia consumato anche bene, no? Però quello Nel che avete senso, combinato ha scatenato le ire della destra. come le idee della destra. Beh, Che cosa? l'ambiente, il Mi ha paesaggio, il fatto... territorio, coste. Insomma, noi l'abbiamo tutelato, no? Abbiamo tutelato il paesaggio, abbiamo tutelato le coste, abbiamo fatto bene all'ambiente, nel senso che abbiamo raggiunto grandi risultati Cioè, sulla forestazione, sulla tutela delle acque, sui rifiuti, sulle bonifiche, sullo sviluppo delle energie rinnovabili e così via. Insomma, credo che la Sardegna sia una regione in avanti anche rispetto ad altre regioni d'Italia sui temi della tutela dell'ambiente, dello sviluppo del lavoro e dell'impresa nel settore ambientale, perché si sviluppa anche il lavoro d'impresa nel settore ambientale, non solo si tutela, si valorizza, si sviluppa. se solo dovesse essere riconfermato, che cosa manca per completare il vostro piano? Mancano parti di attuazione, in 5 anni non si fa tutto, in 5 anni si fa una parte delle cose, si fanno le impostazioni, si realizzano, si inizia a realizzare, ci vogliono 5 anni, ecco perché solo deve governare altri 5 anni. Solo governando altri 5 anni completerà il lavoro avviato, parzialmente svolto, lo completerà e trasformerà la Sardegna in un'isola del Mediterraneo che non solo è tutelata da un punto di vista ambientale, è tutelata nelle sue coste, nel suo paesaggio, ma è anche un'isola che utilizzerà l'ambiente come volano per il suo sviluppo.